Eccoci insieme, ci ha raggiunto anche l'altro ospite che era stato preannunciato, quindi Walter Rigobon, presidente Adiconsum Veneto, ben arrivato anche a lei. Grazie, buongiorno a tutti. Allora, riprendiamo il tema, chiusure domenicali, dove sta il nodo, dove sta il vero cruccio, il problema, chi coinvolge, si parla di piccoli negozianti, si parla di grandi distribuzioni, di lavoratori che si sentirebbero costretti a lavorare, altri che dicono no perché c'è comunque una maggiorazione retributiva che mi fa anche comodo, giovani che dicono tutto sommato arrotondo, altri che dicono, insomma tanti punti di vista diversi e poi c'è l'economia e alla fine poi le decisioni che devono essere prese perché si parla di diverse domeniche, c'è chi parla addirittura di 42, 46 su 52 chiuse, altri numeri diversi, insomma arrivare a una mediazione e poi eventualmente una delega alle regioni per decidere in merito. E la questione poi naturalmente delle città che hanno una vocazione turistica, sarebbero comprese, non lo sarebbero, vediamo un po' i diversi punti di vista. Io prima di dare la parola all'onorevole Paternoster che ci inquadri un po' la fattispecie, che ci inquadri anche il loro punto di vista, sentiamo anche 5 Stelle, quindi abbiamo un'intervista in modo che anche se non abbiamo un rappresentante in studio comunque c'è un contributo che può supportare naturalmente anche l'intervento. Vediamolo insieme. Beh, io come al solito quando affronto il tema dell'orario, degli orari di apertura e chiusura domenicali, tutti pensano che io voglia chiudere tutto e quindi nessuno deve trovare più un negozio aperto neanche per comprare il pane o per prendere un caffè. Non è questa la nostra intenzione. Noi vogliamo soltanto assicurare dei turni di riposo sia per gli esercenti sia per i dipendenti dei centri commerciali. E queste turnazioni saranno fatte con buon senso, perché è il buon senso che ispira ogni provvedimento fatto bene. È chiaro anche che questo è un paese in cui si continua a dire che mettere in competizione 24 ore su 24 esercenti contro esercenti e dipendenti contro dipendenti serve a far crescere il PIL. In realtà ci stiamo impoverendo sia dal punto di vista delle relazioni, sia dal punto di vista della tenuta delle famiglie e sia dal punto di vista economico, perché poi non è un lavoro altamente produttivo, un lavoro che viene messo in competizione 24 ore su 24. Allora, il vicepremier Di Maio ha espresso un punto di vista parlando soprattutto di buon senso. E allora nello specifico del buon senso ci stanno le audizioni, no? Che sono in corso, che saranno anche abbastanza lunghe, onorevole. Ma, le audizioni nelle commissioni competenti devono essere lunghe, approfondite, devono coinvolgere chiaramente tutte le realtà in campo e sono tantissime perché questo è un tema così ampio e così delicato che tocca tutti noi, perché tocca a tutti noi, che deve essere fatto un provvedimento che il governo farà di sicuro, un provvedimento di buon senso, perché comunque oggi c'è una situazione che vede l'Italia tantissimi negozi aperti la domenica perché ci sono delle particolarità. L'Italia è un paese turistico ed è giusto che i turisti quando vanno nei centri storici, al mare, sul lago, trovino i negozi aperti. È giusto che le famiglie quando vanno a passeggio trovano i negozi aperti. È giusto che i lavoratori non siano chiaramente obbligati a lavorare 7 giorni su 7, 12 ore al giorno. È giusto anche questo, ci mancherebbe altro. È giusto che le famiglie abbiano il loro riposo settimanale per trovarsi in famiglia, discutere, parlare come ci una volta. Certo che sì, però c'è il mondo che va avanti, il mondo e il progresso non si deve fermare, non siamo più come 50 anni fa, stiamo beneficiando tutti quanti di un progresso che porta dei benefici, porta anche delle problematiche e questa problematica delle chiusure o aperture domenicali è all'ordine del giorno di questo governo. Io penso che la politica del buon senso, proprio del buon senso, c'è un provvedimento che viene preso dopo aver ascoltato tutti e aver deciso sulla pelle di tanti, perché c'è anche questa problematica, deve essere fatto e deve essere fatto anche abbastanza velocemente. Dico che bisogna stare attenti perché ci sono degli interessi economici, delle grandi catene di distribuzione importantissimi che negli anni in Italia hanno fatto investimenti di centinaia e centinaia di milioni di euro, ci sono degli interessi dei piccoli negozianti che devono essere tutelati, ci sono gli interessi dei cittadini e di tutti quelli che magari tenendo aperti i centri commerciali o i negozi il sabato e la domenica si sono pagati l'università, si sono pagati gli studi, arrotondano la pensione, arrotondano lo stipendio e quindi aumentano il loro tenore di vita. È un argomento assolutamente importante, scottante
e all'ordine del giorno. Io penso che cioè, un provvedimento deve essere preso, però comunque deve essere preso stando molto attenti, perché ci sono tanti punti di vista divergenti, sicuramente non bisogna andare avanti così, e stiamo a vedere. Il Veneto è in prima linea, le città turistiche del Veneto, esatto, come Verona, come Venezia, come Vicenza, tutte le città, il Veneto è sì. turistico, e quindi io non vedo per esempio il centro di Verona chiuso la domenica con migliaia e migliaia di turisti che vengono a affollare la nostra città, come non vedo Venezia, come non vedo il Lago di Garda. Ieri sul Lago di Garda c'erano centinaia di migliaia di turisti da tutto il mondo che chiaramente beneficiavano dei negozi aperti, e i commercianti beneficiavano di questa presenza massiccia di turisti. Siamo ormai in ottobre e quindi è chiaro che deve essere salvaguardata anche questa fetta di mercato. Vediamo cosa succede. Io penso che sia necessaria un'audizione in più, magari un mese più di pensiero per verificare bene tutte le varie condizioni, e di effettuare, di decidere e di fare un provvedimento a ragion veduta. Pensiamoci un po' di più, ma ragioniamo e facciamo una legge importante, ma che venga e che dia un regolamento finalmente definitivo a un problema che c'è sempre stato, ma soprattutto che oggi è l'ordine del giorno. Attenzione che c'è anche Amazon, perché se noi teniamo chiusi i nostri negozi, Amazon è aperto 365 giorni all'anno, 24 ore, e quindi non vorrei che poi chiudiamo i nostri negozi e favoriamo le multinazionali via internet che magari pagano le tasse dall'altra parte del mondo. Infatti ci sono state già delle esternazioni a riguardo, dicendo che siamo ben contenti se chiudete. Fabio Donà, lei rappresenta in questo caso la grande distribuzione, presente nel nord-est in modo particolare, però a parte, io ho guardato un po' in generale Eurospin, che dà una manifestazione di pensiero contrario, cioè anzi favorevole alle chiusure domenicali. Più o meno voi siete sulla stessa linea come grande distribuzione. Che cosa ne pensa a riguardo? E poi anche ci chiarisca alcuni aspetti, poi abbiamo il sindacato che potrà ribattere. C'è una maggiorazione retributiva, ci sono dei contratti ad hoc, sono garantiti? Chi sono coloro che lavorano nei centri commerciali o nella GDO o nelle giornate, parliamo di domenicali, non tocchiamo le festive, poi un capitolo a parte sarà Natale, Pasqua, Capodanno e quelle festività sacrosante. Innanzitutto faccio una premessa, ho colto con grande piacere le parole dell'onorevole, perché insomma sono parole di grande buonsenso e razionalità, ecco. Abbiamo sentito nel passato altre parole un po' meno razionali, un po' meno di buonsenso, forse anche da qualche esponente del governo, ma diciamo che le premesse dell'onorevole secondo me sono totalmente in linea anche con i nostri ragionamenti, con i nostri pensieri che stiamo facendo. Tanto io non rappresento solo un'azienda della grande distribuzione, noi siamo un'azienda in realtà anche della piccola e media distribuzione, perché per esempio l'azienda che rappresento ha una fetta importantissima anche di negozi di piccola superficie, e in molto caso anche gestiti da gente, da piccoli imprenditori che sono in realtà associati al nostro gruppo. Quindi in realtà anche qui, quando si parla di grande distribuzione, attenti, perché poi anche all'interno del nostro settore ci sono realtà e dinamiche completamente diverse. Nello specifico sul discorso delle domeniche, noi chiaramente dobbiamo rappresentare anche i nostri interessi di azienda, però in primis, prima che a rappresentare i nostri interessi di azienda, vogliamo rappresentare gli interessi dei nostri clienti. Io vi dico solo che la domenica è diventato il secondo giorno di vendite per la nostra azienda, ma in generale per tutto il panorama della distribuzione italiana, quindi oggi rappresenta una fetta importante anche dell'interesse che il cliente dimostra nel venire a fare la spesa. E qui tocchiamo l'aspetto economico, teniamolo in conto perché poi sarà una delle questioni che andremo a approfondire. L'aspetto economico prevede una maggiorazione del 30%, la retribuzione sulla domenica è tutta su base volontaria all'interno dei nostri negozi. Poi quello che diceva prima l'onorevole in realtà è un punto importante anche per noi. Molto spesso noi operiamo anche in tanti contesti cittadini, abbiamo anche tanti negozi piccoli in centri storici, diamo lavoro anche a tanti studenti o a tante persone che magari non possono permettersi gli studi o vogliono un aiuto agli studi e quindi magari lavorano al weekend, e questo dal mio punto di vista può essere un grande aiuto anche per loro, no? Perché si possono lavorare 2 giorni alla settimana, magari il sabato e la domenica o in più la domenica, e contribuire anche al proprio mantenimento degli studi. Quindi è anche un ruolo anche importante, no? Che c'è all'interno del contesto culturale dove operiamo. Quindi è una situazione che ha tante sfaccettature, che ha tante dimensioni, e le parole giuste sono quelle dell'onorevole, cioè bisogna andare con grande razionalità su questi aspetti qua e prendendo in considerazione anche interessi differenti. Poi è chiaro che bisogna prendere in considerazione anche gli interessi e la volontà anche delle persone, però se non ci basiamo sul nostro punto di vista, noi oggi non abbiamo all'interno della nostra azienda un problema di gestione della domenica in termini di lavoro.
perché è tutto su base volontaria e le assicuro che dobbiamo anche gestire questa base volontaria. Perché ci sono persone che Sì, vorrebbero farlo e che non esatto. riescono a turnarsi, Esatto. questo appunto mi è stato anche riferito, persone che sono alle casse a cui ho chiesto. Però volevo... Poi solo un punto, sull'intervista che ho sentito prima del ministro Di Maio, attenzione al concetto della turnazione, io lo dico contro gli interessi dell'azienda che rappresento, perché se passasse il concetto della turnazione il grande vantaggio ce l'avrebbe l'azienda come la mia, o come quella che rappresento. Perché in realtà faccio un esempio, su Padova noi siamo presenti con una numerica di negozi importanti. Se passasse il principio della turnazione noi avremmo comunque sempre un negozio aperto e ci rimetterebbe di più, ecco, quel piccolo esercente, quel piccolo dettagliante che in realtà il governo vorrebbe salvaguardare con queste proposte di legge. Quindi anche qui attenzione, perché poi si rischia di prendere delle scelte, di fare delle scelte senza in realtà aver preso bene in considerazione quelli che sono poi gli impatti poi effettivi delle scelte che si fanno. Un'altra cosa, proprio per chiarire la panoramica, voi avete fatto delle assunzioni in più alla luce dell'apertura e liberalizzazione di Monti, oppure avete utilizzato le persone che c'erano già nel... Noi abbiamo fatto anche assunzioni in più. Ad hoc, proprio sì. per far fronte a questo. Sì. Che categorie sono in genere queste persone assunte? Guardi, come dicevo prima, sono molte persone giovani, sono giovani, studenti, persone che magari vogliono contribuire al mantenimento anche degli studi senza gravare nelle spalle delle proprie famiglie e dei propri genitori. Qui in realtà non voglio dire che abbiamo avuto un ruolo sociale su questo, perché sarebbe una parola forse un po' troppo importante, no? Un atteggiamento un po' troppo importante, però diciamo che abbiamo aiutato una fetta della popolazione giovanile a trovare un lavoro magari nei weekend e quindi riuscire a mantenersi gli studi o a contribuire a quello che è un percorso di sviluppo formativo e poi professionale. Margherita Grigolato, dopo della parola anche a Gattorini sentivo che commentava, da alcune interviste anche condotte sono soprattutto le categorie meno agiate, chi vive in zone disagiate, periferiche, anche del sud d'Italia, centro-sud Italia, che teme grandemente queste chiusure, perché ha paura ovviamente di perdere opportunità di lavoro, di anche quei pochi euro che entrano per sono importantissimi e la vedono proprio con terrore. Sono quelle categorie disagiate che possono andare solo la domenica, perché sono famiglie che hanno dei ritmi difficili, o chi sta nelle grandi città che non ha possibilità di fare la spesa ogni giorno. Chi è la categoria più agiata, i radical chic della situazione come sempre, e invece sono ben contenti perché tanto il problema non li tange. Ormai siamo ridotti a questi livelli qua, ma di fatto è così. Allora, qual è il vostro punto di vista? Allora, partiamo da dove siamo adesso. Adesso col decreto Monti c'è la possibilità di tenere aperto H24 per 7 giorni su 7. Poi la realtà è diversificata chiaramente, perché poi le città turistiche sono sempre aperte, cioè è consentita l'apertura ovunque. C'è un'azienda grande, una multinazionale della grande distribuzione organizzata che ha fatto un esperimento in molte regioni d'Italia tenendo aperto supermercati H24, cioè tutto il giorno, con gente che ovviamente approfitta di questa cosa e va a fare le spese alle 2 di notte. Ah, Carrefour, vabbè, riconosciuto a Milano. Volevo un attimo però collegarmi a quello che è stato detto fino adesso. Allora, il sindacato, meglio, la Filcam CGIL non è contraria alle chiusure, alle aperture domenicali. Noi abbiamo sempre detto che vogliamo la regolamentazione. Un conto, prima del decreto Monti si era arrivati, c'era mi pare il decreto Bersani, erano 12 le domeniche aperte, si stava ragionando, perché su un punto noi siamo sicuramente favorevoli al fatto che ci sia una legge nazionale ma che poi possa essere ragionata e contrattata su un livello regionale. Noi si era arrivati con la Regione Veneto e con i rappresentanti datoriali a ragionare su apertura di 20 domeniche che non tenevano, cioè, e questo provvedimento era per tutti i comuni che non erano considerati comuni turistici. Quindi, quindi voglio dire, siamo disponibili a questa cosa, alle aperture. Dov'è il contendere? È sul fatto di come vengono pagati i dipendenti. Allora, mi fa piacere che il dottor Donà abbia espresso la realtà della sua azienda, che è una delle aziende con cui si ragiona in maniera positiva, perché c'è una maggiorazione del 30% su base volontaria. La maggioranza dei suoi colleghi invece
soprattutto quelli che sono usciti dal contratto Confcommercio, hanno a volte una maggiorazione del 10%, non del 30%, e non è certamente su base volontaria. Per cui ho le signore, le commesse o coloro che riempiono gli scaffali, che se hanno la domenica obbligata nell'orario di lavoro, ce l'hanno eventualmente con una maggiorazione del 10%, ma spesso e volentieri no. Quindi di che cosa stiamo parlando? Tentiamo di pagare di più i lavoratori, cioè che ci siano delle maggiorazioni domenicali appetibili e allora facciamo un altro ragionamento. Io ho aziende il cui orario di lavoro viene comunicato alle signore, ai dipendenti, non ogni 15 giorni come sarebbe opportuno o come dice il contratto, ma il giovedì sera quando va bene, se non il venerdì mattina, e le signore sanno se sono in orario domenicale, alla mattina o al pomeriggio, o se, bontà loro, non ci sono. Come faccio io a regolamentare la mia vita? Quindi si tratterebbe più di agire su una contrattazione collettiva estesa, congrua, che non... Questo è un aspetto. Questo è il primo punto. Dopo vediamo anche gli altri. Eugenio Gattolin. Quindi è impossibile. Lei rappresenta però Confcommercio, quindi l'azienda di certe dimensioni. Confcommercio nazionale si è pronunciato su questo, per quel che riguarda i piccoli anche. Intanto i provvedimenti che stanno per essere esaminati in questo periodo anche in sede di audizioni sono abbastanza diversi. Riteniamo che quello che riguarda il provvedimento sulle turnazioni lo riteniamo ingestibile, anche perché mancano le tabelle merceologiche, creerebbe una grande confusione a livello Quindi le turnazioni non è proponibile. Possa essere accantonato. Mi sembra che non sia neanche troppo sostenuto anche in questo periodo dal stesso proponente. Un aspetto positivo è che c'è un momento importante di concertazione, di dialogo, perché quello che noi crediamo è che è cambiato sicuramente il contesto economico, organizzativo, culturale in questi ultimi 10 anni con il decreto Monti e di conseguenza bisogna anche rivedere ecco, lei ha detto una cosa, esatto, lei ha detto una cosa importante, la voglio sottolineare prima che vada avanti. È cambiato il contesto economico, perché noi dal decreto Monti ad adesso abbiamo avuto una crisi economica paurosa, un assestamento, leggera risalita, dipende da dove, e quindi c'è una situazione che è cambiata radicalmente. Quindi i dati che abbiamo di variazioni di PIL relativi a questo aspetto non sono attendibili perché c'è questa benedetta crisi in mezzo, no? Sì, non sono attendibili e con la crisi di mezzo è vero che abbiamo comunque quasi 5 miliardi in meno rispetto al 2010-2011 di consumi, per cui c'è una perdita complessiva di posti di lavoro, circa 30.000, 35.000 addetti in meno e circa 100.000 operatori, per cui imprese, familiari e via, o anche non solo familiari, che hanno chiuso. In un contesto come quello dell'Italia questo ha un peso rilevantissimo. Andare adesso a verificare con un giusto equilibrio le posizioni e le situazioni dei diversi stakeholder che partecipano, per cui gli operatori piccoli, dei grandi, dei consumatori, del fatto anche di vivere in un contesto ad alta densità turistica, per cui questi hanno una disciplina già da sempre comunque diversa rispetto al tema domenicale. Io penso che sia questo un aspetto molto importante, il fatto di poter avere una concertazione, cioè un dialogo col governo, questo è un aspetto un po' nuovo per certi aspetti, ma importante, per cui su questo però positivo, perché poi in precedenza positivo. Non c'era nessun tipo di apertura. Come accennava la rappresentante Grigolato della CGIL, noi in Veneto avevamo fatto un accordo volontario con la grande distribuzione pochi giorni prima del decreto Monti per disciplinare in maniera diversa, per cui aumentare dalle 8+4 previste di chiusura, di apertura nel 2010, proprio per venire incontro anche al problema dell'evasione di spesa, perché avevamo delle regioni che avevano disciplinato in maniera diversa, avevamo concordato 20 aperture all'anno domenicali e questo mi sembrava fosse un numero adeguato, corretto, che rispondesse un pochino all'esigenza diversa dei consumatori, al contesto economico anche circostante e al tempo stesso un equilibrio rispetto anche ai piccoli operatori economici. Teniamo presente che qui il problema diventa rilevante perché nel nostro territorio veneto, in Italia in generale, ma soprattutto in Veneto abbiamo una
una situazione abbastanza particolare da un punto di vista proprio morfologico, perché abbiamo tanti piccoli paesi, tante attività economiche che operano in contesti diversi dai grandi poli, dai centri abitati di maggiori dimensioni, per cui il sistema distributivo si era polarizzato in tantissime realtà importanti per mantenere in vita anche la vivibilità dei paesi, non solo dei centri storici. L'aspetto della vivibilità è un altro aspetto importante. Allora, abbiamo la pubblicità, facciamo così per dare la parola un po' più tranquilla anche a chi rappresenta i consumatori, perché giustamente ci sono anche i cittadini. Andiamo prima in pubblicità, ritorniamo in studio e poi passiamo anche a Valtteri Gobon e agli altri. Pubblicità.